Oggi faremo una recensione su questo compressore acquistato su Amazon. È un compressore 50 litri, 10 annus bar di potenza, e un verticale che è l'ideale per pochi spazi. Le recensioni dicono che il pacco normalmente arriva sempre rotto, che perde olio, invece qua obiettivamente è tutto perfetto. Adesso apriamo e vediamo. Ruote, manuale, altra ruota, scomodo. Sembra che mettere da tutte queste è scomodo. Ok.
Bene, 5 minuti, basta mettere le ruote e il resto è a posto. Vediamo. Un attimo. Molto semplice, 50 litri, 10 atmosfere, 2 cavalli. Qui c'è la presa rapida, accensione, manometro sopra, diciamo che è perfetto. Ok, dopo vediamo come funzionerà. Stavo collegando il tubo quando mi sono accorto che è rotto. Amazon mi ha rimborsato il 20%, adesso vediamo di trovarne una, domani dovrebbe arrivare e vediamo come funziona. Mi sono reso conto che la valvola di connessione del tubo è rotta. Ok, sono riuscito a sostituire la valvola con un'altra, perciò è tutto nuovo. Proviamo a vedere se funziona. Perfetto, ok, il rumore non è esagerato, un ottimo compressore, perfetto. Ora proviamo la pistola, una posizione a sinistra svita e a destra ci sono 2 posizioni per avvitare. Conclusioni: questo compressore è una bomba, a parte la valvola rotta iniziale, però è stata sostituita, lavora benissimo, svita senza problemi, perciò ottimo.